E eccoci tornati di Gentuber Siaki, Tommy Allora, prima di ciò le novità Abbiamo spostato la porta Perché si era rotta Esattamente qua, più o meno E qua lasceranno un buco così Metti che arrivano dei creeper e cadono E perché Abbiamo già subito varie esplosioni Troppe, troppe E vabbè insomma, cercheremo di non caderci Poi qua Abbiamo cominciato a fare il pavimento Più basso Così possa raccogliere la terra Però dobbiamo ancora Calcolare dove si trova la lava Perché non vogliamo che ci cade in testa Ok Adesso l'obiettivo è Farsi un letto Quindi ci servono altre Una, quattro, cinque lana Cinque lana, cinque fuggi Ok andiamo La scelta che ci sono già dei creeper Proviamo, c'è la tappola funziona C'è la tappola non funziona Tutti in salvo, come Funziona Funziona Guarda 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 ah no? no io ti spacco e te lo prendi no no fallo a te vabbè lo faccio io me ne servono due abbiamo anche il piccone? o l'abbiamo rotto? no no se c'è perchè ha preso quello di lento? vabbè ne ho due basta no non è vero non c'è il piccone ah vabbè allora facciamo oh cazzo dai spacca che cazzo stai guarda oh ma sei stufusa maia oh ma quanti da batti stai facendo troppo porca pittare devi rompermi il cazzo visto che non l'hai fatto lo stavo non c'è vabbè dobbiamo farci anche più con il legno io sono un bastoncino dammelo ok aspetta che mi sposto io sta posizionando il ghiaccio lo rompo io non te eh se non lo rompi neanche eh tu stai buono perchè è completo mio eh te rompio però eh lo rompo lo rompo eh mi stabile a guardare prima se volato giù perchè è il voto attaccare dove non dovevi che ah non sono che che non 2 spade e un piccone tutto prendiamo a cazzo no ha comunque le scorte di alberelli quindi non moriremo di fame prossimo obiettivo è farsi un po' di alberi fatto un gestito dai il palo è caduto dai vieni vieni stronti boh si fermano così no ma chi si fermano si oh quello dietro non l'ha spinto l'ha visto? si antipatico ho paura Tom oh prima cercavamo scheleti e da pieno di ragni adesso cerchiamo ragni e da pieno di scheleti grazie grazie grazie